L'autista di Kerry era un uomo di mondo che accettò il nostro bagaglio malfatto con la massima cortesia e rimase impassibile quando, mentre la berlina procedeva uptown con un fruscio sotto una pioggia sempre più rada, Holly si spogliò, togliendosi la tenuta da cavallerizza che non aveva mai avuto la possibilità di sostituire e, dimenandosi, infilò un tubino nero. Non parlammo. Parlare poteva solo portare a una discussione, e anche Holly sembrava troppo preoccupata per avere voglia di fare conversazione. Canterellava tra sé, sorseggiava il brandy, si sporgeva continuamente in avanti per guardare fuori dai finestrini, come se stesse cercando un indirizzo. Oh, questa fu la mia conclusione, per imprimersi nella mente l'ultima visione di una scena che voleva ricordare. Entrambe le ipotesi erano sbagliate. «Fermi qui!» ordinò l'autista, e accostammo al marciapiede di una strada a Spanish Harlem. Un quartiere barbaro, sgargiante e capriccioso, inghirlandato di poster di stelle del cinema e madonne. Il marciapiede era cosparso di bucce di frutta e giornali fradici sospinti qua e là, perché il vento continuava a fischiare, anche se la pioggia ormai taceva e nel cielo erano esplose chiazze di blu. Holly scese dalla macchina, portando il gatto con sé. Cullandolo, gli grattava la testa e chiedeva: «Che ne pensi? Questo dovrebbe essere il posto giusto per un duro come te. Bidoni di spazzatura, topi in quantità, molti gattacci vagabondi con i quali coalizzarsi. Allora, fila!» disse, lasciandolo cadere. E quando il gatto non si mosse, alzò invece il muso da teppista e la interrogò con i suoi occhi gialli da pirata, Holly pestò il piede. «Smamma, ho detto!» Il gatto si strusciò contro la sua gamba. «Vaffanculo, allora!» urlò lei. Poi saltò in macchina, sbatté la portiera e... «Via!» disse l'autista. «Andiamo, andiamo!» Ero sbalordito. «Ma tu sei veramente così? Sei una carogna!» Arrivammo in fondo all'isolato prima che rispondesse. «Te l'ho detto, ci siamo solo incontrati un giorno sul fiume. Tutto qui, indipendenti entrambi. Non ci siamo mai scambiati promesse, non abbiamo mai...» disse, e le mancò la voce, mentre un tic, un pallore malsano, le si spandeva sul viso. La macchina si era fermata a un semaforo, allora aprì la portiera, si mise a correre sul marciapiede, e io dietro di lei. Ma il gatto non era più all'angolo dove l'aveva lasciato. Nella strada non c'era nessuno, nulla, tranne un ubriaco che orinava e due suore negre alla testa di una fila di bambini che cantavano dolcemente. Altri bambini emersero dagli androni e signore si sporsero dai davanzali delle finestre a guardare Holly che correva su e giù per l'isolato salmodiando: «Ehi tu, gatto, dove sei? Gatto, vieni qui!» Continuò così fino a quando un ragazzo dalla pelle bitorzoluta venne avanti dondolando un vecchio maschio che teneva per la collottola. «Vuole un bel micino, miss? Mi dia un dollaro!» La berlina ci aveva seguiti. Ora Holly si lasciò dirigere verso la macchina. Davanti alla portiera ebbe un'esitazione, guardò alle mie spalle, alle spalle del ragazzo che continuava a offrirle il suo gatto. «Mezzo dollaro, un quarto magari! Un quarto non è molto!» E rabbrividì. Dovette aggrapparsi al mio braccio per restare in piedi. «Oh Gesù, Dio, ci appartenevamo. Era mio.» Allora le feci una promessa, dissi che sarei tornato lì a cercare il suo gatto. «E me ne occuperò io, giuro.» Sorrise. Quel suo nuovo modo di sorridere, con le labbra tirate senza allegria. «Ma... e io?» disse in un sussurro. E tornò a rabbrividire. «Ho una gran paura, socio. Sì, alla fine, perché potrebbe andare avanti così per sempre, non sapere cos'è tuo finché non l'hai buttato via. La strizza, quella è niente, la cicciona, niente, ma questo. Ho la bocca così asciutta che non potrei sputare nemmeno se ne andasse della mia vita.» Salì in macchina, si lasciò sprofondare sul sedile. «Scusi, autista. Andiamo.»